La vita è ricordarsi di un risveglio triste in un treno all'alba, aver veduto fuori la luce incerta, aver sentito nel corpo rotto la malinconia vergine aspra dell'aria pungente, a ricordarsi della liberazione improvvisa e più dolce, a me vicino un marinaio giovane, l'azzurro e il bianco della sua divisa e fuori un mare tutto fresco di colore.